chiedere il primo cantico al Signore, Salmo 99, versetto 9. Salmo 99, versetto 9. Il titolo del Salmo è Dio, Re giusto e santo. Dice la parola di Dio, Salmo 99, versetto 9. Leggiamo insieme: esaltate il Signore, il nostro Dio, e adorate sul suo monte santo, perché il Signore, il nostro Dio, è santo. Qual è la ragione per la quale il salmista invita la Chiesa a lodare Dio? Perché Egli è santo. Pertanto chi non l'abbia fatto si alzi in piedi e cantiamo tutti insieme questo primo inno che si intitola Santo è il Signore. Cantiamo a Lui. Tutti insieme cantiamo e lodiamo il Signore questa mattina. Alza la tua voce e lodalo. Cantiamo insieme a Re, ci inchiniamo, adoriamo Gesù. Siamo forti soltanto in Lui, eccelso, maestoso Egli è. Le diapositive, grazie. E insieme cantiamo e diciamo: Santo è il Signore, cantiamo a Lui. Santo è il Signore, l'Onnipotente, Lui regna su tutta la terra. Santo è il Signore, l'Onnipotente. Dichiaralo e dillo che Lui regna su tutta la terra. Lui regna su tutta la terra. Da capo. Cantiamo insieme a Re. Siamo qui per adorare Gesù, quindi alza la tua voce e lodalo. Siamo forti soltanto in Lui, maestoso, glorioso Egli è. Insieme cantiamo, insieme cantiamo. Dichiaralo e di: Santo è il Signore l'Onnipotente, cantalo. Santo è il Signore, l'Onnipotente, Lui regna su tutta la terra. Santo è il Signore, l'Onnipotente, Lui regna su tutta la terra. Lui regna su tutta la terra. Il canto della lode a Dio risuona tutto intorno a noi. Il canto della lode a Dio risuona tutto insieme a noi. E insieme cantiamo, insieme cantiamo. Ancora una volta diciamolo: Santo è il Signore. Santo è il Signore, l'Onnipotente. Alza la tua voce e di che Lui regna su tutta la terra. Santo è il Signore, l'Onnipotente. Lui regna su tutta la terra. Lui regna su tutta la terra. Lui regna su tutta la terra. Le scritture descrivono vari attributi di Dio. Abbiamo cantato, abbiamo letto: Lui è santo, ma il Signore è anche buono. E questo lo dice Davide in Prima Cronache, capitolo 16, versetto 34. Dice: celebrate il Signore perché Egli è buono, perché la sua bontà dura per sempre. Così come la santità di Dio ci spinge a lodarlo, altrettanto la sua bontà ci spinge a farlo. Perciò, dopo aver cantato che il Signore è santo, ora vogliamo cantare che il Signore è buono. Buono è il Signore.
presenza di Dio, lodalo e ringrazialo. Siamo qui con gioia e vogliamo lodarlo con gioia. Con gioia e cantando, grande e forte è il suo nome. Lodalo con suono e la tromba, lodalo con gioia nel cuore. Ogni creatura in cielo, in terra, lodi il Signore. Dica con il cuore, Buono è il Signor. buono è il Signore. Dichiaralo, gli uomini lo dicano. Buono è il Signore. Ancora buono. È il Signore, e il suo amore dura in eterno. Buono è il Signore, buono è il Signore, buono è il Signore, e il suo amore dura in eterno. Esalta Gesù Salvatore, Ele è presente qui. Vieni, inchinati a Lui, alza le tue mani, grida con il cuore. Buono è il Signor. Buono è il Signore, buono è il Signore, e il suo amore dura in eterno. Buono è il Signore, buono è il Signore, buono è il Signore, e il suo amore dura in eterno. Buono è il Signore, e il suo amore dura in eterno. Amen, cari. Prima di cantare il prossimo inno vogliamo pregare al Signore. Signore, grazie per la tua santità, grazie per la tua bontà. Fa che queste cose, Signore, non siano solo delle nozioni che svolazzano nella nostra mente e che non attecchiscono i nostri cuori, ma fa che la consapevolezza della tua santità e della tua bontà ci possano spingere a lodarti. Questo ti chiedo nel nome di Gesù. Cari, ci possiamo accomodare, però vogliamo cantare adesso, subito, un inno al Signore che si intitola A volto scoperto. Questo è un inno più di riflessione. Stare seduti non significa che non dobbiamo cantare, tuttavia vogliamo assumere un atteggiamento più di meditazione e di riflessione, ma mentre le parole scorrono, canta al Signore e lodalo, perché questo è un giorno di celebrazione e di adorazione per il Signore. Cantiamo a volto scoperto. E se meu espírito força não há, só que tu espírito lora forcerá. Esse meu occhio ha perso la luce, la tua presenza l'ora viverà. A volto è scoperto io contemplo te, Gesù, come te
so che il tuo spirito lo riscalderà. E se nel petto ho solo una pietra, so che il tuo nome inciderà. A volte scoperto io contemplo te, Gesù, come te io sarò, come un specchio io guardo la gloria tua, come te io sarò. Perché te, Gesù, hai versato il tuo sangue per me. Perché tu, Gesù, hai versato il tuo sangue per me. Perché tu, Gesù, hai versato il tuo sangue per me. Perché tu, Gesù, hai versato il tuo sangue per me. A volte scoperto io contemplo te, Gesù, come te io sarò. Come un specchio io guardo la gloria tua, come te io sarò. Come te io sarò. Cari, apriamo per favore le Sacre Scritture in Geremia capitolo 17. Geremia capitolo 17, leggeremo soltanto i versetti 13 e 14, e questo è un brano che, oltre ad introdurci alla prossima lode, ci vuole anche introdurre al brano che verrà predicato questa mattina dal pastore Fabiano, che proseguirà con la sua serie espositiva sulla prima lettera dell'Apostolo Pietro. Apriamo Geremia capitolo 17, leggiamo i versetti 13 e 14. Geremia capitolo 17, versetti 13 e 14. Geremia capitolo 17, versetti 13 e 14. Geremia capitolo 17, versetti 13 e 14. Andremo a vedere 4 caratteristiche che il profeta ci descrive sul nostro Signore. Dice la parola di Dio: speranza di Israele, o Signore, tutti quelli che ti abbandonano saranno confusi, quelli che si allontanano da te saranno iscritti sulla polvere, perché hanno abbandonato il Signore, la sorgente delle acque vive. Versetto 14: guariscimi, Signore, e sarò guarito, salvami e sarò salvo, poiché tu sei la mia
lode. Guardate qua il profeta ispirato dallo Spirito Santo come descrive il Signore. In primo luogo al versetto 13, Geremia come chiama il Signore? Lo chiama speranza di Israele. Il Signore non è solo la speranza dell'antico Israele etnico, ma il Signore è stato fin dalla fondazione del mondo la speranza del suo popolo. Il Signore è la mia, ma anche la tua speranza. Amen? Il Signore non è solo la speranza del suo popolo, ma in secondo luogo il Signore è anche una sorgente di ordine nella vita del suo popolo. Infatti guardate cosa dice il profeta: tutti quelli che ti abbandonano saranno felici, saranno prosperi, saranno contenti? No, dice saranno confusi. Il Signore è colui che porta vita laddove c'è la morte, ma il Signore è colui che porta anche ordine laddove il Satana e il peccato hanno generato disordine e confusione. Il Signore è la speranza del suo popolo, il Signore è sorgente d'ordine del suo popolo, il Signore è anche in terzo luogo una sorgente d'acqua viva per il suo popolo. Guardate come si conclude il versetto 13: perché hanno abbandonato il Signore che è la sorgente delle acque vive. L'acqua è sinonimo di vita e quindi di salvezza. Pertanto attraverso questa immagine il profeta vuole ricordare che il Signore è sorgente di vita e di salvezza per il suo popolo. Il Signore è la mia sorgente d'acqua viva, il Signore è la tua sorgente d'acqua viva, il Signore è il mio Salvatore, il Signore è il tuo Salvatore, alleluia. E in quarto luogo il versetto 14 si conclude dicendo: tu sei la mia lode. Il Signore è l'oggetto della lode del suo popolo. Noi siamo qui per adorare non un'istituzione, non delle persone, non una chiesa, non un ministero, non dei pastori, non per un concerto, ma noi siamo qui per lodare il nostro grande Dio. Pertanto alziamoci in piedi e cantiamo il prossimo inno, lodando il Signore, dicendo che Egli è un Dio grande. Egli è la nostra speranza, Egli è la nostra sorgente d'ordine, Egli è la nostra sorgente di vita abbondante. Cantiamo e diciamo: Dio grande Dio. Glorioso Re dei Re, vestito di maestà, la terra sorrirà, la terra gioirà, c'è luce intorno a Re, la voce sua si udrà. Il mare tremerà, il mare tremerà. Dio grande Dio, canta che Dio grande Dio, e si vedrà che è grande Dio, è il nostro Dio. Il tempo è in mano a te, eterno senza età, principio e fine sei, principio e fine sei. Esalta il Dio tre volte santo. Padre, Figlio e Spirito, sovrana Trinità, leoni e l'anello, Dio grande Dio, canta che Dio grande Dio, e si vedrà che è grande
sei per me, tu sei degno di lode, il mio cuore canta a te, sei grande, Dio, canta che Dio grande Dio, e si vedrà che è grande Dio, è nostro Dio. Dio grande Dio, canta che Dio grande Dio, e si vedrà che è grande Dio, è nostro Dio. Cari, possiamo prendere i nostri posti. Abbiamo cantato che Dio è grande, adesso lo vogliamo dichiarare con le nostre preghiere. Abbiamo già dato attraverso le scritture molte ragioni per lodare il Signore. Lui è santo, Lui è buono, Lui è la nostra speranza, Lui è la sorgente d'ordine, Lui è la sorgente delle acque vive, quindi di salvezza. Egli è l'oggetto della nostra lode. Pertanto chiedo almeno a 4 persone, tramite la propria preghiera, di esaltare il nome del nostro Dio. Preghiamo a Lui. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long, praising my Savior all the day long.
Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long, praising my Savior all the day long. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above. Vogliamo pregare per loro e poi anche il predicatore di questa mattina, Pastore Fabiano, perché è giunto il momento del sermone. Quindi noi vogliamo pregare per tutta la Chiesa, per i nostri bimbi e le nostre bimbe della scuola domenicale, e cogliamo l'occasione anche per pregare per il messaggio e per il messaggero di questa mattina. Quindi, cara Ionida, se puoi per favore pregare per i nostri bimbi e le nostre bimbe, e poi pregare anche per il sermone che a breve
verrà predicato. Prego. Grazie Signore per la tua bontà, grazie perché ci chiami ogni giorno ad essere tuoi servi, Signore. Ti prego per la vita di questi bambini, che tu ci possa usare perché possiamo essere un esempio per loro, Dio, e possiamo mostrarli come vivere per te, Dio, tramite la nostra vita, non solo le nostre parole. Ti preghiamo per il sermone di oggi, ti preghiamo di aprire i nostri cuori perché possiamo capire il messaggio di oggi e quello che hai da trasmettere a ognuno di noi, nelle nostre difficoltà, nelle nostre gioie, nella vita di tutti i giorni. In nome di Gesù, prego, amen. Grazie. Tra l'altro oggi ci sarà anche un piccolo omaggio per i bimbi e le bimbe della scuola domenicale. Noi adesso vogliamo assumere un atteggiamento di solenne silenzio e di attenzione perché la parola di Dio verrà predicata dal pastore Fabiano. Cari fratelli, buongiorno. Come andiamo? Bene? Nell'amore del Signore è sempre una gioia essere qui. Poi Enzo, lascio a te a regolare un po' la voce, se è troppo forte o troppo debole, però sicuramente la parola del Signore è importante e ravviva il nostro cuore. Dovete sapere che c'erano due uomini, loro erano amici. Uno di loro era più grande di età, e non solo era più grande di età, ma aveva molti soldi, era una persona benestante. Allora lui, questo benestante, ha chiamato l'altro suo amico a andare a casa sua. E che casa, una villa, una reggia praticamente. E quando arriva l'amico, l'amico fu condotto da questo uomo, il suo amico un po' più anziano, a vedere un po' tutte le sue ricchezze. E quando è arrivato lui ha detto: guarda questa proprietà, tutto questo è mio. Poi sono saliti sulla terrazza e ha puntato, perché era l'imbrunire, quindi si faceva un pochino già buio, e lui ha puntato verso un paese e ha detto: sai quel paese? Quel paese è il mio nome, perché quello l'ho fondato io, quindi è mio. Però non solo questo, guarda dall'altra parte, vede tutta questa zona, lì ci sono diverse fattorie che io mi sono acquistato, e quindi anche questo è mio. Però non basta, entriamo nella reggia, entriamo nella mia villa. E loro sono entrati in questa villa, in questa reggia grandissima, e lui ha fatto vedere i mobili, i quadri, e addirittura ha puntato, ha detto: vedi quello stemma? Quello è lo stemma della mia famiglia. Quindi io ce l'ho tanto, e tutto questo grazie al mio lavoro. Al mio lavoro, alla mia intelligenza, a quello che mi sono conquistato e accumulato durante gli anni della mia vita. Allora l'amico non aveva detto H. All'improvviso, dopo tutta questa dimostrazione di ricchezza materiale, umana e terrena, l'amico, che era una persona che credeva nel Signore, gli ha detto: ma tu che cosa hai lassù? Lassù dove? Lassù nel regno di Dio. Io in effetti, guarda, il mio regno è qua giù, io non ce l'ho niente lassù. Allora l'amico ha detto: allora tu sei un poveraccio. E sai una cosa? Sia io come te, noi dobbiamo morire, e tu non porterai nulla con te, perché tu hai investito tutto il tuo tempo, tutto il tuo talento, e hai accumulato tutto il tuo tesoro su questa terra. Sono passati circa 4 mesi e Moody, che racconta questa storia, dice che questo uomo, il benestante, è morto. E lui è morto povero, perché non aveva accumulato niente lassù. La mia domanda a me e a te è: il tempo passa, e che cosa stiamo accumulando lassù? Perché magari noi, presi dalla frenesia, dalla tram che esiste nel mondo, siamo anche noi trascinati a camminare nello stesso passo di questo mondo, di questa società che si preoccupa sempre con il denaro. Adesso, se in questo momento andassimo qui a vedere la 14, c'è gente così,
magari non passa nemmeno una macchina, ossia passano tante macchine, però voglio dire, non c'è nemmeno spazio per aggiungere altre macchine perché tutti stanno alla ricerca di un riposo. E naturalmente dopo andiamo nei social per mettere dove siamo, dove abbiamo mangiato, quanto abbiamo fatto, e i sorrisi come se il mondo fosse una meraviglia e tutti mette in mostra, non sia tutto, certo che se tu fai una foto niente di che, per carità, è una cosa bella, però c'è gente che vive di questo, dell'immagine, che vive dei soldi, che basa la sua vita su questo riposo che è temporaneo, perché quando torneranno a casa ci saranno sicuramente le bollette da pagare, i problemi da affrontare e non avranno ancora trovato la vera pace che solo in Cristo Gesù noi possiamo trovare. Allora, io vorrei oggi, cari, con la parola di Dio, andare a vedere quello che noi abbiamo ricevuto dal nostro Signore, che è quello che noi oggi possiamo ringraziare il nostro Signore. Perché è vero, se c'è una ricchezza che ci fa ricchi, non solo per il futuro con il Signore, ma già oggi cambia la nostra prospettiva di vita, anche di affrontare i problemi più difficili, perché noi tutti affrontiamo o affronteremo, oppure già hai affrontato, eppure ci sarà magari una situazione più difficile nel futuro. Noi ci auguriamo di no, però voi sapete tanto quanto me, se parliamo della salute, se parliamo della vita fisica, ossia non è che noi andiamo sempre a migliorare. Dopo una certa età incomincia a scendere un po' la montagna, eppure il Signore dice che noi siamo ricchi. E oggi noi possiamo ringraziare per la salvezza, per la promessa che il Signore ci ha fatto attraverso la persona del nostro Signore Cristo Gesù. Apri per favore la tua Bibbia e tienila aperta nella lettera di Prima Pietro capitolo 1. Noi leggeremo dal versetto 3 al versetto 5. Sono pochi versetti, ma versetti pieni di parola, di ispirazione dello Spirito Santo data all'Apostolo Pietro. Ogni singola lettera, parola di questa lettera di Pietro data a noi è sospinta dallo Spirito Santo, ispirata dal Signore. Noi che avevamo fatto l'ultima volta che ci siamo visti qui a Cesena, l'introduzione della lettera, ora Pietro sta dicendo quali sono i motivi per i quali noi possiamo ringraziare Dio. Prima Pietro, capitolo 1, versetto 3, 4 e 5. 3 versetti, ma tanta roba, tanta carne sul fuoco. E Pietro incomincia lodando il Signore, cari. Guardate bene quello che lui dice nel versetto 3. Avete trovato? Amen? Benedetto sia il Dio e il Padre del nostro Signore Gesù Cristo, che nella sua grande misericordia ci ha fatti rinascere. A cosa? A una speranza viva mediante la risurrezione di Gesù Cristo dai morti, per una eredità incorruttibile, senza macchia, inalterabile. Essa è conservata in cielo per voi, che siete custoditi dalla potenza di Dio mediante la fede, per la salvezza che sta per essere rivelata negli ultimi tempi. Cari, il tema di questa mattina è l'eredità celeste riservata in cielo. Quell'uomo, l'amico, diceva che aveva tanta roba, ma pure tutto quello che aveva accumulato ha lasciato qui. Invece quando tu sei con Cristo e in Cristo, c'è un'eredità riservata per ogni singolo credente che ha messo la sua fede in Gesù in cielo, per sempre. E nulla può rubare questo. Quindi vuol dire che io posso vivere su questa terra da una prospettiva diversa dalla maggior parte delle persone. Perché se uno umanamente non è riuscito ad attingere determinate cose, dirà: io sono un fallito. Ma il Signore non sta misurando la tua vita in base a quello che tu hai accumulato. Il Signore vuole guardare noi nella fede che abbiamo depositato in Lui per mezzo della persona del nostro Signore Cristo Gesù. E questo cambia tutto completamente. Allora, noi abbiamo 2 garanzie. E la garanzia non ti dà la banca, la garanzia non ti dà il governo, la garanzia non ti dà la lotteria, la garanzia ci dà il Signore. Una garanzia di che noi abbiamo una eredità con il Signore. La prima, volevo già subito citare, è l'autore del testamento, ossia chi è il garante? Chi è colui che è il testatore di questa parola che dice che noi abbiamo una ricchezza che nessuno ce la può togliere?
Chi è una persona che ha dato il suo nome, che garantisce ogni cosa. Numero 2, la natura dell'eredità, ossia di che cosa noi abbiamo ricevuto. Chi è il garante e che cosa lui ci dà. Chi è il testatore e che tipo di cose lui dà a noi perché noi possiamo avere una ricchezza eterna. Allora cari, noi dobbiamo naturalmente andare qui nella parola, non mi sono inventato le cose, noi per questo tieni la Bibbia aperta, perché la prima garanzia è l'autore del testamento. E che cosa dice il versetto 3? Pietro sta lodando il Signore. E chi loda? Guardiamo qua. Benedetto sia chi? Me lo potete dire? Dio e Padre del nostro Signore Gesù Cristo. Quindi lui incomincia lodando il Signore, la persona del Padre, naturalmente del Figlio, è sottointeso anche lo Spirito Santo, perché noi non possiamo dividere il Signore, perché Dio è 3 persone, il Padre, il Figlio e lo Spirito Santo. Ogni persona è Dio, ma c'è solo un Dio. Quindi lui dice che il testatore è il Signore, il garante di questa benedizione. Allora lui che fa? Io non posso fare a meno di lodare Dio. Anche questi credenti che erano perseguitati, e noi man mano leggeremo la lettera insieme, vedrete che passavano di cotte e di crude, ma lui incomincia lodando il Signore. Caro fratello, cara sorella, io non so quello che stai passando, ma incomincia a lodare il Signore, perché la garanzia che tu hai ricevuto dà a noi motivi infiniti di lodare e di continuare a credere e di affrontare tutto quello che noi abbiamo davanti con la forza del nostro Signore. Vedete che il testatore o colui che garantisce ogni cosa è il Signore. Pietro usa questa parola benedetto, che non è la prima volta che noi la troviamo quando ci rivolgiamo al Signore, perché anche nell'Antico Testamento la parola di Dio dice che questa è una maniera comune di pregare al Signore. Cito alcuni versi. Tu puoi vedere Salmi 18, 46, Salmo 28, versetto 6, Salmo 31, versetto 21, 41, 13, infine una infinità di versetti dove quando ci rivolgiamo a Dio noi diciamo benedetto sia il Signore. Vogliamo dire tutti insieme? Benedetto sia il Signore. Vi ricordate di Giobbe? Dio ha dato, Dio ha tolto. Glorificato, benedetto sia il nome del Signore. Quando noi facciamo questo, la nostra prospettiva di vita cambia. Anche la maniera come affrontiamo la morte, quando affrontiamo un problema, quando affrontiamo una malattia. In tutte le circostanze noi possiamo e dobbiamo lodare il Signore. Non che noi non possiamo avere un momento di tristezza. Per carità, la Bibbia è piena di salmi di gente che ha pianto davanti a Dio, quindi questo non è un problema. Nel nome di Gesù, ok? Però allo stesso momento che c'è il pianto, il Signore con la potenza dello Spirito Santo attraverso la sua parola ci illumina, ci ricarica e dico Signore sto soffrendo, ma benedetto sia il tuo nome. E questo ci dà una forza, e questo ci fa andare avanti, e questo è quello che ha spinto l'Apostolo Pietro a predicare la parola, essere perseguitato a causa del nome di Cristo, morire per Cristo, eppure dire benedetto sia il Signore. Benedetto sia il Signore. E questo, cari, è perché Dio è in effetti benedetto. E perché dobbiamo benedire il Signore? Vi dico alcuni motivi. Se magari ci mancano dei motivi, ti voglio citare alcuni motivi. Noi dobbiamo benedire Dio perché Lui è degno di essere lodato. Noi benediciamo Dio perché Lui è l'unico Signore che deve essere adorato. Viviamo in una nazione dove la gente dice ai santi, e la Madonna e tante altre cose. Rispettiamo, ognuno può piegarsi davanti a quello che vuole, però l'unico che veramente è benedetto è il Signore. Perché Lui è degno di essere lodato, perché Lui è l'unico e vero Dio. Avete preso nota? Se no ti do altri 7 motivi per i quali puoi lodare Dio. Numero 1, per la misericordia del Signore che si rinnova tutti i giorni. Noi possiamo lodare Dio per la sua fedeltà che rimane costante con noi. Noi possiamo lodare Dio per il suo amore incondizionato, perché se Dio mi dovesse amare o ci dovesse amare in base a quello che io ho fatto per Lui, ciao, ti devi proprio scordare, perché io non sarò mai in grado abbastanza di controcambiare quello che il Signore ha fatto per me.
Io devo lodare Dio, quando dico io, noi dobbiamo lodare Dio per la sua sapienza infinita, quelle cose che noi non comprendiamo, ma possiamo comunque confidare nel suo piano, per la sua creazione meravigliosa. Guarda che noi siamo in un posto privilegiato, abbiamo le colline, abbiamo il mare, abbiamo la Chiesa di Cristo, abbiamo i bambini, ossia tutto questo fa parte, no, della gloria di Dio manifestata nella nostra vita, e noi ringraziamo il Signore per la sua creazione, per la sua grandezza. Noi possiamo ringraziare il Signore per la sua giustizia. E tu magari accendi il TG e só vede strage e violenze, nazione contro nazione, ma poi comunque lodare Dio. Signore, io so che tu stai tornando, e tu sei il Dio di giustizia, e quando tornerai tutti i nodi verranno al pettine, ogni uomo, ogni donna si presenterà davanti a Dio nudo come è stato fatto, perché non c'è nulla, nessuno che possa dire no, io non mi voglio presentare a Dio, perché Dio è giustizia, e la giustizia sarà fatta una volta e per sempre, per la gloria del nostro Signore. Cari, noi possiamo e dobbiamo lodare Dio, perché Gesù prima di salire in cielo ha detto: ecco, io sono con voi alcuni giorni della settimana, giusto? No, solo di domenica sarò con voi, durante il mese di agosto sarò con voi. No, Signore, Lui ha detto: io sarò con voi tutti i giorni fino alla fine dell'età presente. Allora, quando siamo un po' traballanti, incominciamo come Pietro, incominciando a lodare il Signore. Anche così, nella preghiera, comincia a lodare Dio. Charles Spurgeon ha detto che la vita intera del cristiano dovrebbe essere un salmo, il cui contenuto dovrebbe essere il riassunto di questa frase che lui trae dal Salmo 103, versetto 2. Benedice anima mia il Signore, e tutto che è quello che è in me benedica il suo santo nome. Alleluia! Perché quando noi abbiamo questa certezza, uno ti può dire: ma tu non hai l'ultima macchina, ma tu non hai la casa, ma tu non hai fatto le vacanze. E che a me che me ne importa? Io ce l'ho il Signore che mi dà una vita eterna, che ha perdonato i miei peccati, che è sempre con me. Quindi Dio si è fatto conoscere principalmente tutta questa benedizione attraverso il Figlio. Il Figlio è disceso su questa terra, si è presentato a noi, e il cristiano non può pensare a Dio fuori di Cristo. Infatti voi vedete che l'Apostolo Pietro, lui loda il Padre, ma subito dopo cita il Figlio. Noi non possiamo separare il Figlio dal Padre o il Padre del Figlio. E guarda che cosa ha fatto il Signore per noi, per mezzo di Cristo. Quali sono i motivi per i quali noi possiamo e dobbiamo lodare il Signore? Sempre nel versetto 3, Pietro loda il Padre nel nome di Gesù. Che cosa ha fatto? Che nella sua grande misericordia ci ha fatti rinascere. Quindi lui parla di misericordia, lui parla di rinascita, ovvero una vita trasformata, una trasformazione radicale, e poi dice di una speranza viva. Per il mondo speranza è una cosa, chissà, magari, forse per il credente no. Per te, per me che siamo in Cristo, è una speranza viva. Caro fratello, cara sorella, noi ci dobbiamo attaccare a questa speranza, e anche nel momento della turbolenza e di qualsiasi situazione noi abbiamo questa speranza, misericordia, rinascita in Cristo, trasformazione e una viva speranza. Come è possibile questo, Fabiano? Come possiamo avere queste cose che Pietro ce lo sta dicendo? Perché la parola di Dio ce lo garantisce attraverso una cosa. La speranza viva è mediante, guardate versetto 3, la resurrezione di Gesù Cristo dai morti. Perché Cristo è risorto, noi abbiamo vita eterna. Se Cristo non fosse risorto, era meglio che noi stessimo da un'altra parte. Ma siccome Cristo è risorto e Lui è vivo, e noi adoriamo un Dio di vivi, non di morti, perché il Signore è il Dio di Abramo, di Isacco e di Giacobbe. Allora il Signore è un Dio di morti? No, Signore, perché questi uomini già sono nella presenza di Dio, perché hanno creduto nel Signore. E tu anche quando morirai, noi possiamo, non posso parlare più con te, o se io vado prima, no? Ricevo la promozione prima, tu non potrai parlare con me, ma stai certo di una cosa, che chi ha creduto in Cristo ha una speranza viva, mediante la risurrezione di Cristo.
Noi possiamo vivere con il Signore perché la risurrezione di Cristo è il fondamento della nostra Chiesa, è il fondamento della parola. Paolo lo dice in 1 Corinzi capitolo 15, se Cristo non fosse risorto, vana sarebbe la nostra fede. Allora, il fondamento ultimo della nostra speranza e dell'azione di Dio efficace è attraverso la potenza della risurrezione del nostro Signore Gesù Cristo. E la Bibbia, cari, enfatizza molto che tutta questa garanzia di vita eterna è depositata in Cristo. Non è attraverso quello che ho fatto. Vi ricordate in Efesini 2, 8 e 9 quello che dice l'Apostolo Paolo? Che la salvezza è per mezzo di opere affinché tutti si vantino? No, Signore, esattamente l'incontrario. Noi siamo stati salvati per grazia, per mezzo della fede, affinché nessuno se ne vanti. Io devo fare opere buone per lodare il Signore, per benedire il suo nome, ma la garanzia della salvezza proviene dal nostro Signore Gesù Cristo. Anche Paolo, quando parla a Tito, dice in capitolo 3, versetto 5, che lui ci ha salvati non attraverso le opere giuste da noi compiute, ma attraverso la sua misericordia. Quando Gesù poi parla con Nicodemo, un altro esempio, lui dice che senza una nuova nascita, una nascita dall'alto, lui non poteva né entrare e nemmeno vedere il regno dei cieli. Quindi è opera di Cristo. È Cristo che ci dà questa viva speranza. Allora questa mattina noi possiamo dire, vorrei che tu sottolineassi questo versetto 3, benedetto sia il Dio e Padre del nostro Signore Gesù Cristo, che nella sua grande misericordia ci ha fatti rinascere a cosa? A una speranza viva mediante la risurrezione di Gesù Cristo dai morti. Vai in un funerale di un credente, puoi citare questo versetto? Sei giù che stai con un sacco di problemi o magari è un problema di malattia, non lo so, perché noi viviamo nel mondo e andiamo a sfasciare man mano, ma tu puoi avere la tua vita come la nave che attracca nel porto attraverso l'ancora della salvezza. Noi abbiamo la stessa cosa attraverso il nostro Signore Cristo Gesù. E questa è una grande notizia, perché siano ebrei che gentili hanno bisogno della stessa cosa. Pietro non fa distinzione, non dice che gli ebrei hanno un vantaggio rispetto ai gentili o viceversa, ma tutti coloro che sono in Cristo. Perché? Perché il Signore si è rivelato a noi, questa garanzia. Allora, con la speranza viva, Pietro la cita più volte. In capitolo 1, versetto 13, segna questo versetto, adesso non leggo tutto perché sennò ci vorrebbe più tempo. 1,13 di lui parla della piena speranza nella grazia. Capitolo 1, versetto 21, la vostra fede e la vostra speranza siano in Dio. Poi versetto 15, leggo questo, 1 Pietro 3,15, glorificate Cristo come Signore nei vostri cuori, siate sempre pronto a render conto della speranza che è in voi a tutti quelli che vi chiedono spiegazioni. Allora, come faccio, Fabiano, per dimostrare questa viva speranza? Perché Pietro ce lo sta comunicando, ma nel momento della pratica, nelle sfide diverse, quando sono sotto pressione, quando sono in un ambiente ostile, quando sono in malattia, quando sono nel lutto, quando sono nell'incertezza, quando magari attraversiamo un problema familiare, davanti alle tentazioni, nelle vittorie o nei successi, noi possiamo, cari, nel nome di Gesù, avere la speranza nel Signore quando noi dipendiamo esclusivamente da Lui. Tozer ha detto, solo un cristiano ha il diritto di sperare, poiché solo Lui ha il potere in Dio, ossia Gesù Cristo, per dare la sostanza alla nostra speranza. Ovvero, se noi non abbiamo creduto nel nostro Signore Gesù, questa speranza noi non possiamo averla. Ma se hai creduto, verrà il diavolo cercando di mettere un chiodo nella nostra testa per dire non ce la fai, Dio è lontano, Dio è impegnato, Dio non ti ascolta. Tu sai cosa fai? Prega al Signore, legge la parola e dice indietro Satana, nel nome di Gesù, perché io dipendo dal Signore. Perché quando un credente è scoraggiato, oggi c'è la preghiera, non vado in preghiera, oggi c'è il culto, non vado al culto, ma, me, mi, mo, mu, sempre c'è qualcosa. Ma chi è in Cristo non c'è ma, me, mi, mo, mu, ma c'è il Signore, c'è il Maestro
e noi possiamo e dobbiamo confidare in Lui. Ci vogliono, cari, almeno 2 cose per avere questa vera speranza. Uno, lo vogliamo ribadire, essere nato di nuovo. Chi non è in Cristo non è una nuova creatura e non ha questa speranza. Numero 2, dobbiamo seguire l'esempio di Cristo. Cristo ci dimostra che cosa vuol dire avere la vera speranza. Lui ha sofferto, ha detto anche: Padre, passa oltre di me questo calice, ma che sia fatta la tua volontà e non la mia. E Pietro qui, sempre Pietro, capitolo 2, versetto 21, se volete vedere brevemente come prima Pietro 2,21, lui dice: infatti a questo siete stati chiamati, poiché anche Cristo ha sofferto per voi, per me, per te, lasciandovi un esempio perché seguiate le sue orme. Io devo essere nato di nuovo, ma devo seguire l'esempio di Cristo. Cristo ha abbandonato la croce, Cristo ha bestemmiato contro il Padre. Cristo ha detto: no, ascolta, è troppo pesante, non ce la faccio, questa croce non voglio portare. Gesù ha compiuto la sua missione e sulla croce lui ha detto: è compiuto. Tu non devi soffrire per i tuoi peccati, Gesù ha pagato per i nostri peccati, ma noi dobbiamo avere la costanza che ha avuto Cristo. Come dice il profeta Isaia, nel momento del dolore, dice che lui era come una pecora muta che non ha parlato. Non so se avete mai visto, una volta si vedeva, adesso non si vedono più, quando si uccideva un maiale. Mio babbo aveva la fattoria, una piccola fattoria in Brasile, allora io ne ho visto questa scena diverse volte, anche se non sono romagnolo, però mio babbo lo faceva, vabbè, di origine furlan. E comunque, cari, non c'è cosa più straziante che vedere un maiale quando muore, è brutto. È brutto, non è bello. Tutti i vicini, ma gente anche da lontano ascoltano. Invece la pecora è muta. Vuol dire che alcune volte nella nostra vita noi dobbiamo essere muti. Chi è muto come Cristo diventa forte come il Signore. Perché c'è tanta gente che nel dolore bestemmia, dice cose brutte, maledisce il prossimo. Noi siamo in Cristo, noi siamo nati di nuovo, noi diciamo: benedetto sia il Signore del nostro Signore Gesù Cristo, che nella sua grande misericordia ci ha fatti rinascere una speranza viva mediante la risurrezione di Cristo dai morti, per una eredità, e lui continua a descrivere. Questo è quello che Cristo sta ricordando a noi, questo è quello che Pietro ce lo ricorda, che noi siamo stati nati di nuovo, che devo guardare il futuro dal punto di vista di Cristo, che devo riallineare la mia vita con il Signore. Sai, ogni tanto, Marzio, tu quante volte devi accordare la chitarra prima di suonare? Tutte le volte, vero? La nostra vita è più o meno come la chitarra, non mi azzardo nemmeno a toccarla perché non sono in grado. Ma una cosa io so, che noi dobbiamo essere come un strumento nelle mani di Dio, affinché Dio possa accordare le corde del nostro cuore, e ogni tanto quando Lui accorda ti farà male o mi farà male, perché noi siamo umani. E quando lo fa è perché io ne ho bisogno. Allora magari io non capisco e io dico: Signore, io non ho capito un tubo, me lo puoi spiegare perché? Ma una cosa, io non ho dubbi, io glorifico il tuo nome, e numero 2, io confido in te. È così, non è facile. Io sto cercando di imparare e penso che noi insieme possiamo incoraggiarci nel Signore sempre di più. Vogliamo rincominciare a vivere la nostra esistenza secondo la speranza viva, speranza in Cristo, speranza nel Signore. Magari tu hai cresciuto i tuoi figli e i tuoi figli non hanno fatto esattamente come tu hai voluto. Cosa fai? Devi spaccare la testa per mettere un po' di saggezza dentro? No, non lo puoi fare più. Metti le tue ginocchia a terra, prega per loro, perché è lo Spirito Santo che può cambiare. Questa è la nostra più grande preoccupazione, no? A Napoli mi hanno insegnato una cosa: figli piccoli, problemi piccoli, figli grandi, problemi grandi. È così. Allora, io devo morire per loro, nel senso, devo fare qualcosa perché io devo salvare loro? In questo senso no, è Cristo che salva. Io devo pregare per loro, io devo dare la parola a loro, io devo dare l'esempio a loro che la mia bussola è Cristo. Poi se loro non seguono, si vedranno loro con il Signore, ci fa male. Però noi dobbiamo dare l'esempio di andare a Cristo,
di ricominciare a vivere secondo la benedizione. Non possiamo fare come il popolo di Israele che quando è uscito dall'Egitto, invece di guardare la terra promessa e la volontà di Dio, guardavano e si ricordavano piuttosto dell'Egitto. O la moglie di Lot che mentre escono da Sodoma e Gomorra, lei ha guardato indietro e la sua vita è stata distrutta all'istante perché non ha avuto la sua vera speranza nel Signore e nelle sue promesse. Allora, cari, la Bibbia è una sola storia di confidare nel Signore. Abramo non aveva figli. Dio ha detto: io farò di te una grande nazione. Signore, ma chi mi fa fare? Non ce l'ho una moglie anziana, è una donna infertile, ossia sterile, non ha come si fa? Eppure Dio le ha dato una discendenza. Allora, speranza contro speranza, dice la parola di Dio quando parla, si rivolge all'esempio di Abramo. Questa eredità che è garantita a noi. Allora, cari, questa eredità che è garantita in cielo. Nemmeno €1 quando tu vuoi estendere la tua garanzia, devi pagare, no? La garanzia che ti dà Gesù, tu non la devi pagare, è garanzia vita eterna. Amen? Poi potete anche dire amen se siete d'accordo, eh? Allora, 2 garanzie. La prima è il testatore. Chi è che ha messo la firma su questo documento? Il Signore. Poi noi abbiamo anche la natura, che roba, che eredità ci ha dato? Ci ha dato una fattoria, ci ha dato una Ferrari, ci ha dato ricchezze, soldi, una villa, una crociera su tutto il mondo? No, ci ha dato molto di più. Guardate com'è la natura della eredità che il Signore ci dà. Versetto 4, guarda qua, in Cristo risorto ci dà una eredità incorruttibile, senza macchia, inalterabile. E dice che essa è conservata in cielo per voi, per i credenti, che siete custoditi dalla potenza di Dio mediante la fede per la salvezza che sta per essere rivelata negli ultimi tempi. Quindi una eredità incorruttibile, incontaminata, protetta dal potere di Dio. Quanta gente, no, ha investito nella borsa? Io non so se è il caso tuo, mio no, perché l'unica borsa che ce l'ho è quella che metto la spesa. Però quando tu pensi alla borsa, sai, gli affari, persone, no, gli indici della borsa in Italia, in Europa, in America, dappertutto, c'è gente che mette tanti soldi ma dopo perde, perché le cose cambiano. Pietro sta dicendo che quello che noi abbiamo ricevuto dal Signore è una eredità, ovvero è molto più che un trasferimento di terre, di beni, ma è un qualcosa di grande che Dio ha dato. Per Abramo lui ha dato il dono della fede, gli ha dato terra, discendenza e benedizione. Almeno ha dato queste 3 cose a Abramo. E quando parla della terra, dice in Genesi 12, versetto 7, ve lo leggo, il Signore apparve ad Abramo e disse: io darò questo paese alla tua discendenza. Lì Abramo costruì un altare al Signore che gli era apparso. Quindi l'altare voleva dire: Signore, benedetto sia il tuo nome. Io non ho visto un palmo di terra ancora, ma io lodo te per la tua promessa, perché lui ha confidato nel Signore. Quindi questo è quello che sta dicendo. Quando Paolo parla di noi, cristiani, seguaci di Cristo, discepoli del Signore, in Romani 8:17, lui dice: se siamo figli, siamo anche eredi. Pietro sta usando qui la parola eredità. Paolo usa Romani 8:17 che siamo eredi di Dio e coeredi di Cristo, se, c'è una condizionale, veramente soffriamo con Lui per essere anche glorificati con Lui. Ovvero, se io faccio di Cristo il mio modello, il mio maestro, ho messo la mia vita nelle sue mani, io sono certo di essere erede e coerede con Cristo della benedizione. Guarda che questo è un tema molto affascinante. Il profeta Daniele parla di questo. Daniele 12:13. Tu avviati verso la fine, tu ti riposerai e poi ti rialzerai. Sta parlando della morte e della risurrezione, per ricevere la tua parte di eredità alla fine dei tempi. Quindi quello che sta dicendo Pietro, secoli prima il profeta Daniele, rivelato da parte di Dio a lui, già l'aveva scritto. Chi è un credente ha un'eredità
permanente nel nostro Signore. Che tipo di eredità? Allora ci sono gli aggettivi che Pietro mette qua per descrivere. Guarda com'è versetto 4. Una eredità, numero 1, incorruttibile. Numero 2, senza macchia e inalterabile. Guarda che se tu vai in un negozio e c'è un negozio di libri, no? A me piacciono i libri, ai Moni ancora di più. Vai in un negozio, guarda, questo libro magari la copertina è un po' così, allora te lo scontano, no? Perché, sai, è una cosa, c'è qualche piccolo difetto, no Antonio, che fa il bazar, queste cose qua, lo sai, no Antonio? Ci sono, oppure, adesso questi giorni Fabiola mi ha fatto vedere che c'è un'app che si chiama Too Good To Go. Allora c'è una pasticceria, loro magari a fine giornata, se vuoi comprare della roba un po' scontata, vai a comprare, però se non mangi subito, quella roba si perde. Quello che ci dà il Signore è per sempre, perché è incorruttibile, cosa che il tempo non marcirà, non si decomporrà, ossia è un qualcosa non solo è incorruttibile, ma è senza macchia, non c'è peccato. È moralmente pura, e dice anche l'Apostolo Pietro, per andare un pochino più veloce, quindi è incorruttibile, è senza macchia, è inalterabile. Inalterabile che vuol dire che non svanisce, quindi è duratura, non dura un po' di tempo. Uno può prendere 10 giorni di ferie, un mese, 6 mesi, c'è gente che dice questo è il mio anno sabbatico, benissimo, hai un anno sabbatico, ma dopo finisce. Invece la benedizione che ci dà il Signore, cari, è un qualcosa che è permanente, è duratura, inalterabile. Quindi non come i fiori, che oggi sono belli, domani non sono più belli. Allora, che tipo di eredità? In base a questo che ci sta descrivendo l'Apostolo Pietro, perché lui dice un'eredità incorruttibile, senza macchia, inalterabile. Pensa un attimo, che tipo di eredità io mi sto accumulando? Dove sto investendo? Sto investendo nella borsa, sto investendo nei soldi, devo comprare una macchina, devo fare questo, devo fare quell'altro. E a volte noi ci dimentichiamo di investire lassù. E quando noi ci dimentichiamo, abbiamo solo frustrazioni in questo mondo. Non che tu non debba avere una casa, non è questo. Il Signore sa di quelle cose di cui noi abbiamo bisogno, vero? È chiaro questo, no? Però se tutta la mia vita è basata sulle cose materiali, tu rimarrai deluso, perché nemmeno i tuoi figli potranno tenere per loro quel poco che tu lascerai a loro, perché anche loro se ne andranno e noi ce ne vogliamo via. Che tipo di eredità sto accumulando? Perché questa eredità che Pietro ce lo dà nel nome di Gesù, dice la parola del Signore che questa eredità, versetto 4, l'ultima parte, è conservata in cielo per voi. C'è Gesù in Giovanni capitolo 14 dice: non turbate il vostro cuore, io sto andando dal Padre, vado a prepararvi un luogo, ma dopo io torno. Oh, ma che state preoccupati? Non piangete, io tornerò, io vi vado a preparare una casa, un luogo, una destinazione. Anche perché proprio in questo capitolo 14 Cristo dice: io sono la via, la verità e la vita, nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Vuoi arricchire? Investe la tua vita in Cristo. Investe la tua fede in Cristo. Rimane nell'esempio di Cristo, perché questo è colui che è il custode della nostra vita. Lui dice che in Matteo capitolo 6 che nella tignola e nemmeno la ruggine consuma quello che Dio ha dato a noi, ma chi dipende dalle cose materiali allora rimarrà in situazione davvero difficile. Allora questo concetto di ricompensa è sempre presente. Paolo dice che noi, la nostra cittadinanza è nei cieli, da dove aspettiamo anche il Salvatore Gesù Cristo, il Signore. Filippesi capitolo 3, versetto 20. Ci sarebbero altri versetti da leggere, ma mi fermo solo questo di Paolo e guardando sempre il brano principale, che è questo che ce lo dà Pietro attraverso lo Spirito Santo. Io voglio questa eredità, perché è un'eredità incorruttibile, senza macchia, inalterabile, è conservata dal Signore per noi, per te. Quindi quando sei nel dubbio, Signore, io ti glorifico e grazie per l'eredità che tu mi hai dato. Questa è la seconda parte della tua preghiera. Questa è una preghiera di lode al Signore,
perché tu mi dai questa certezza, questa garanzia. Quindi non solo l'eredità è protetta da Dio, ma è custodita e sorvegliata, perché guardate versetto 5, è conservata in cielo, virgola, versetto 5, che siete, quindi anche noi, la garanzia che siamo, la nostra eredità è custodita in cielo, ma anche tu, io, siamo custoditi da cosa? Dalla potenza di Dio, mediante la fede, per la salvezza che sta per essere rivelata negli ultimi tempi. Gesù, quanti di voi avete creduto in Gesù come personale Signore e Salvatore? Gloria a Gesù per questo. Quindi il Signore già ci ha salvato. Però è interessante che la parola, o il verbo salvare nel Nuovo Testamento vuol dire che siamo stati salvati, il Signore ci sta salvando, ossia il processo di santificazione, no? La rigenerazione che accade nel momento della nostra conversione, anche perché se il Signore non ci chiama non andiamo verso di Lui, e dopo il Signore ci salverà. Pietro sta enfatizzando qui il futuro, la salvezza che sta per essere, quindi lui parla di qualcosa che ancora succederà negli ultimi tempi, quando noi andiamo dal Signore. Allora nel frattempo io so che ho una garanzia data da Gesù, ma io so che questa garanzia è data dalla potenza del nostro Dio. È Lui il testatario, è Lui che ha garantito, siamo custoditi. Quindi vuol dire che come una guardia che sta lì per osservare. Se tu vai a Buckingham Palace, là a Londra, ci sono sempre poliziotti, soldati, sai, quelli anche inglesi, no? Con quel cappellone grande, lungo così, non so come fanno a camminare con quello, e sono sempre lì. Se c'è il re Carlo o non c'è, loro sono lì non solo perché sono belli anche da vedere, no? Con tutta la divisa che hanno e quant'altro, ma stanno lì a sorvegliare. Noi abbiamo lo Spirito Santo che è attorno a noi, il Consolatore che è insieme a ogni singolo credente, siamo custoditi. Allora questa custodia nel Signore ci dà sicurezza. L'Apostolo Giovanni dice che il diavolo, se siamo in Cristo, non ci tocca. Nel nome di Gesù. Noi non possiamo cadere nelle mani del diavolo perché noi siamo in Cristo. Certo, non confidare in te stesso, confida nel Signore. Ti deve nutrire dal Signore, deve pregare al Signore, ci dobbiamo santificare. Essendo forti nel Signore, noi dalla potenza di Dio siamo custoditi mediante la fede. E anche l'Apostolo Paolo dice che noi non siamo più condannati, o non c'è nessun'altra condanna per coloro che sono in Cristo, che sono con il Signore. Allora questo ultimo giorno, giorno del giudizio, è per il periodo della chiusura. Cari, state tranquilli, che quelli che ridono ora, che dicono io non credo in Dio, non credo nella Bibbia, non credo in quello, se Gesù Cristo addirittura sia esistito. Recentemente una signora mi ha chiesto, ma Gesù è veramente esistito? Allora le ho dato dei motivi per i quali io credo, no? Dell'esistenza storica di Cristo, le ho mandato anche del materiale, ma io non so nel suo intimo se lei ha ricevuto o meno, ma io so una cosa, che coloro che hanno ricevuto Cristo, la loro salvezza è custodita alla fine dei tempi nel nome di Gesù. Può cambiare tutto nel mondo e cambierà, sta peggiorando sempre di più, ma coloro che sono con Cristo hanno questa eredità celeste conservata in cielo. Due garanzie, vuoi ricordare con me? Una è l'autore, chi è che ha dato la parola? È il Signore. Numero due, che tipo di eredità noi abbiamo? Quindi qua Pietro ce l'ha descritta, incorruttibile, senza macchia, inalterabile, custodita attraverso la potenza del Signore. Per noi che abbiamo fede in Cristo, abbiamo questa certezza che la salvezza sarà rivelata per sempre con Cristo Gesù. Domanda di chiusura, tu sei un erede di Cristo? Sì o no? Allora fatemi vedere anche il vostro sorriso. Che quando una persona vince la lotteria, sai, aprono gli spumanti, fanno la festa, o magari quando una squadra vince un campionato, sai che festa che fanno? E a volte, tu sei un erede in Cristo. Amen. Oh Signore, amen, grazie per la gioia, la gioia che mi dai. Abbiamo la gioia in Cristo. Ci sono momenti di pianto, ma il nostro pianto è della gioia che noi abbiamo in Lui.
Non ti dimenticare mai di questo. L'entusiasmo, la fede che ti dà lo Spirito Santo, né il diavolo né nessuno ce lo può togliere nel nome di Gesù. Il più grande nemico della tua vita sei te stesso. Quando noi non stiamo attaccati al Signore, noi sappiamo che siamo con Cristo, allora noi vogliamo rimanere fedeli sempre a Lui. Allora, cari, forse qualcuno dirà: ah, Fabiano, ma io come sto vivendo è sbagliato pensare così, come sto per dire. Ah, forse sto perdendo la fede, sto perdendo la salvezza. Un vero credente perde la salvezza? Ci sono alcuni che lo dicono di sì. Allora vi racconto una breve storia. C'era un uomo che aveva a casa un bellissimo cane. Questo cane, cari, era addestrato al massimo. Sai quel tipo di cane che tu basta che lo guardi e lui si siede, lo chiami, no? E quello viene, c'è la cuccia, fa la cuccia, ossia c'è tutto lì preparato, non sporca in casa, fa i suoi bisognini fuori, ok? E allora è venuto un amico a trovarlo e stava facendo la domanda: senti, ma mi spiega un po' il discorso della salvezza in Cristo e tutto quanto? E nel frattempo era arrivato il cane. Allora dice: vedi il cane? Questo cane è un cane veramente che ce l'ho già da alcuni anni e mi ubbidisce tantissimo. È bravo, fa quello che dico io, ma guarda mio figlio, e c'era il bambino piccolo, sai, quei bambini, no, con tanta energia, yeah! E giocava e faceva tante cose, e toglieva tutti i giocattoli dalla scatola, dopo magari il babbo e la mamma dovevano sistemare un po' tutto, per lui ha detto: per più che questo cane possa fare, lui non mi è figlio. Figlio è il bambino e il bambino mi sarà sempre figlio. Non è attraverso di quello che tu fai che tu sei salvato, è attraverso la salvezza garantita dal Signore. C'è gente che magari ubbidisce una serie di riti, di usanze, di tradizioni qui in Italia, ma ciò non garantisce salvezza. La salvezza non è per mezzo di opere, la salvezza è per chi è figlio. Come si diventa figlio? Chi ha creduto in Gesù Cristo come personale Salvatore e Signore. Chi si è staccato da questo mondo. E Gesù, magari noi siamo anche come quel bambino, un po' irrequieto, ma il Signore ci sta forgiando, il Signore ci sta modellando, il Signore ci ha dato il dono della fede. Chi crede in Cristo ha questa vita eterna. Chi non crede in Cristo non ha vita eterna e non ha parte all'eredità, perché l'eredità è per chi fa parte dello stato di famiglia, e chi non è dello stato di famiglia non riceverà. Sei tu un figliuolo di Dio? Ringrazia il Signore per la salvezza che Lui ha dato. Signore, io ti ringrazio per il privilegio di essere qui con i miei cari fratelli, per la parola tua predicata, per il tuo amore, per la bontà che tu dai a noi. Voglia tu, Signore, nel nome di Gesù Cristo, istruire sempre di più il nostro cuore, rinnovando la nostra viva speranza a te. E che ogni giorno dalla nostra bocca possa uscire la parola: benedetto sia il Signore, Dio Padre, che attraverso Gesù Cristo ci ha salvato, ci ha liberato, ci ha dato perdono e vita eterna, una vita nuova, una nuova natura, perché noi possiamo vivere con te. Signore, la mia preghiera è per le persone che magari sono qui presenti stamattina, ma che non hanno questa vita, perché non credono in te. Se ci sono, o se c'è qualcuno, Padre, che nel nome di Gesù lo Spirito Santo possa toccare i loro cuori, perché chi non fa parte dello stato di famiglia di Dio è sotto l'ira del Signore. E non è bello essere sotto la tua ira, è piuttosto meglio avere la viva speranza per mezzo di Cristo, che è morto ma che è risorto e ora vuole vivere nel cuore di chi ancora non ha fatto di Lui Signore e Salvatore. Abbia tu misericordia di queste anime, affinché ascoltando la parola possano venire a te. E per coloro che sono in Cristo, che possono camminare con la bocca e il cuore aperto per dichiarare la tua bontà e la lode a te, perché noi non vogliamo dimenticare quello che tu hai fatto. Benedici anima mia e non dimenticare nessuno dei suoi benefici, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Che il Signore ci benedica. Grazie.